Prima di parlare di eutanasia dobbiamo parlare di servizi alla persona, di assistenza domiciliare, di cure palliative, di caregiver, di dare all'ammalato tutte le cure possibili. Ma non vorrei mai che passasse il concetto che oggi chi non è più utile per questa società o chi ha dei problemi, come unica soluzione c'è la morte. Una presa di posizione molto forte, quella del vicepresidente del Consiglio Veneto, sul tema del fine vita, dopo che il cassolese Stefano Geller e l'associazione Luca Coscioni hanno incalzato l'Assemblea regionale per la formulazione di una legge sul fine vita. Stiamo parlando della regione del Veneto, che dovrebbe essere la prima regione in Italia che va ad approvare una legge che prevede il suicidio medicalmente assistito, in poche parole l'eutanasia. Io ritengo questa cosa, a mio parere, ovviamente una follia, perché stiamo parlando della vita delle persone. Noi in Italia abbiamo un sistema sanitario nazionale e regionale che sono dei sistemi nati per aiutare le persone, per curare le persone e non per somministrare la morte. Per Finco il Veneto non è pronto a un passo così importante e complesso. Penso che il Veneto oggi non sia né pronto né debba approvare una legge del genere, perché vuol dire veramente autorizzare un'istituzione a somministrare la morte a delle persone. Se ne parlerà di sicuro in Consiglio regionale, ma il vicepresidente dell'Assemblea Veneta raccomanda cautela. Ci sarà anche un dibattito nelle prossime settimane. Quello che trovo anche folle è la faciloneria con la quale si sta parlando di questo argomento. Addirittura questa pressione nell'approvare in fretta questo tipo di norma, come se parlare della morte delle persone attraverso un'iniezione sia un qualcosa di semplicissimo alla pari di qualsiasi altra legge.